E per la festa dei lavoratori, CGIL e CISL UIL oggi ad Assisi, no alla guerra e impegno per i diritti, dicono. L'inviato è Giampiero Scarpati. Stop alla guerra assurda voluta da Putin. Si leva da Assisi, città della pace, l'appello dei sindacati contro il conflitto in Ucraina, che ha anche ricadute economiche pesanti. Dopo 2 anni di pandemia, CGIL e CISL UIL tornano a festeggiare in piazza il 1° maggio e la loro richiesta è quella di aiutare chi non ce la fa ad arrivare a fine mese. È il momento di mettere soldi in tasca, in busta paga ai lavoratori e di mettere soldi in tasca ai pensionati. Questo è quello che va fatto. C'è un'altra strage che va fermata al più presto, è quella dei morti sul lavoro. La ripresa economica va fatta insieme con i lavoratori, non sulla loro pelle. Se il governo dice di voler combattere questa piaga, niente appalti pubblici alle aziende che hanno incidenti sul lavoro. E se CGIL e UIL chiedono un confronto più costante con il governo e criticano Confindustria sulla questione dei salari, la CISL si dice pronta a sostenere il patto sociale. Dobbiamo costruire, caro Presidente Draghi, una fase di interlocuzione stabile, permanente. Oggi più di ieri serve la necessità di negoziare un nuovo, moderno patto sociale. E nel tardo pomeriggio arriva la convocazione di CGIL e CISL UIL per domani da parte di Palazzo Chigi in vista del nuovo decreto aiuti. Ora l'epidemia in Italia, quasi 41.000 nuovi casi, tasso di positività poco sopra il 14%, 105 le vittime. Da oggi via il Green Pass, ad eccezione di ospedali ed RSA. Niente.